Mi chiamo Luca Taddio, insegno estetica presso l'Università di Udine. Qui in questi ultimi 12 anni abbiamo realizzato oltre 800 incontri, una media di 70 incontri l'anno grazie al Festival Mimesis e al premio Udine Filosofia. Qui è nato anche il primo master in filosofia del digitale e a partire da questa esperienza abbiamo dato vita al corso di laurea in filosofia e trasformazione digitale. Non è soltanto un percorso di istruzione universitario, è una vera e propria scommessa, un progetto culturale che l'Università di Udine, fra le prime, se non la prima in Italia in realtà, ha cercato di portare avanti. La scommessa qual è? Vedere quello che è un cambiamento epocale. La nostra epoca si trasforma, non è più quella di 20, 30, 40 anni fa, è qualcosa di diverso. A cambiare è la trasformazione digitale, iniziata già da qualche decennio, ma che oggi sta portando la sua accelerazione vera e propria. Cosa cambia? Cambia il modo di rapportarsi agli altri, a noi stessi, la società. Il digitale cambia, trasforma, non ci sono più centri ma solo periferie. Una rete in cui ci si muove e in cui si cerca di capire da che parte andare. Il corso in filosofia e trasformazione digitale a Udine offre una solida formazione filosofica con un innesto riguardante le nuove tecnologie digitali. Non si tratta di rendere i filosofi ingegneri, ma di rendere i filosofi consapevoli del mondo nel quale si calano e nel quale dovranno lavorare, pensare e riflettere. È un progetto interessante, è un progetto che consiglio, è un progetto utile per chi vuole vedere ed essere all'altezza delle trasformazioni del proprio presente. Bene, buonasera a tutte e a tutti, bentrovati a questa 12ª edizione del Festival Mimesis, 7ª edizione del premio Udine Filosofia. Io ringrazio tutti coloro che mi hanno aiutato direttamente o indirettamente a realizzare questa 12ª edizione del festival, anche i più giovani, le stagiste che presentano i vari incontri, coloro che registrano e ci seguono nei vari incontri, compresa la Libreria Tarantola, nonché l'istituzione che ci ospita, il Comune di Udine e la Regione che ci sostengono fin dalla prima edizione. Carlo Galli, il professor Carlo Galli, è tra gli intellettuali, tra i pensatori, tra i filosofi più significativi del pensiero contemporaneo, non solo nazionale ma anche internazionale. Tutti noi ci siamo formati sui suoi libri, sugli autori che ha trattato, Schmitt, giusto per citare uno degli autori che più ha frequentato, ma non solo lui naturalmente, quindi per me è davvero un onore poterlo ospitare qui all'interno del festival a discutere il suo ultimo libro, Tecnica, edito dal Mudino, che ho qui tra le mani e vi mostro. Naturalmente, come al solito, è previsto anche il firmacopie per coloro che sono interessati a leggersi questo bel libro di Carlo Galli. E mi sembra un libro particolarmente interessante per noi che trattiamo la filosofia del digitale, più in generale la filosofia della tecnica. Allora chiederei innanzitutto al professore di riassumerci il contenuto di questo suo ultimo libro e poi lo discutiamo assieme. Professore, grazie per ancora aver accettato il nostro invito e per essere qui con noi oggi. Bene, buonasera a tutte e a tutti, grazie al collega Taddio per questo invito in questo festival prestigioso e ormai consolidato nel panorama nazionale dei festival. Allora, un libro sulla tecnica scritto da me che di mestiere faccio il filosofo. Inevitabilmente il fulcro teorico nasce, anche dati gli studi miei proprio, nasce intorno a quella fase della storia del pensiero filosofico-politico che, diciamo all'ingrosso, la prima metà del Novecento, la prima metà del XX secolo, fase nella quale la filosofia, particolarmente la filosofia tedesca, affronta il tema della tecnica vedendovi qualche cosa di più che non la tecnica, innalzando il tema della tecnica sostanzialmente a discorso sulla civiltà e ancora più radicalmente con Heidegger a discorso intorno all'essere e all'oblio, al nascondimento dell'essere. Per me
l'interesse alla tecnica è nato di lì, dal mio rapporto con quel tipo di pensiero. Poi, siccome anche i filosofi vivono in questo mondo, è chiaro che c'è un interesse immediato, concreto. Io che sono più vecchio, ho visto due fasi veramente distinte della tecnica, cioè la tecnica meccanica, che è quella che ha dominato, poniamo, fino agli anni 60 del XX secolo, che voleva dire, implicava certe cose, implicava un certo impatto sulla società, e la tecnica elettronica che si è aggiunta a quella, che implica un rapporto con la società e un impatto sulla società del tutto diverso. Il primo, la tecnica meccanica, ha avuto l'impatto che ha generato, tra l'altro, anche quella filosofia tedesca sulla tecnica. Sul secondo impatto, quello della filosofia, della tecnica elettronica, ci sta pensando praticamente tutto il mondo, perché è un impatto potentissimo che, insomma, allora si può dire che cambia tutto ed è una tesi, che cambia molto ed è un'altra tesi. Io sono per la seconda, cambia molto, non cambia tutto. Infatti questo libro l'ho chiamato tecnica, non l'ho chiamato nemmeno tecnologia, meno che mai ci ho messo la parola intelligenza artificiale nel titolo. Il discorso è, certo che parto dall'intelligenza artificiale, anzi, parto biograficamente, oltre che dalla filosofia tedesca della tecnica, biograficamente dal fatto che qui non si campa senza usare il cellulare, chiaro? E ci arrivo perché l'ultimo capitolo a quello è dedicato. Però la tesi è, attenzione, questa cosa nuova, è un modo di presentarsi di una cosa vecchia, anzi di una cosa antichissima, di una cosa che è nata con noi, come specie umana. Ecco, e questa è una delle tesi. Voi direte, beh, non è questa tesi così originale. Insomma, una enorme fetta di letteratura scientifica parla di certe età, poi ciascuno sceglie quali siano, come età della tecnica, come se prima non ci fosse stata tecnica. E invece, da quando un povero australopiteco ha preso in mano un bastone e ci ha fatto qualche cosa, lì è nato l'uomo. Prima non c'era. Se non ci fosse stata la tecnica, non ci saremmo noi. La costruzione delle punte di selce lavorata, con le quali si cacciava e si facevano guerricciole, quella è tecnica. Non è, nessuno scheggia la selce per farci qualche cosa. Neanche l'intelligentissimo bonobo, sottospecie di scimpanzé, neanche quello non ce la fa, l'abbiamo fatto solo noi, perché noi non esistiamo senza tecnica. Allora, punto primo, che cosa vuol dire non esistiamo senza tecnica? Tecnica è natura umana. No, tecnica è natura umana. Senza tecnica non si può parlare di natura umana. L'uomo è naturalmente tecnico. Che cosa vuol dire? Vuol dire che può voler dire che la tecnica è necessaria, bene, che la tecnica è universale, così, che la tecnica è neutrale, no. Necessaria vuol dire c'è per forza, finché siamo uomini c'è stata e ci sarà. Neutrale no.
Perché? Ma anche questo è banale, è banale. Però sono concetti perduti. Neutrale per niente. Il fatto che qualche cosa sia universale non vuol dire che sia neutrale, cioè che tutti debbano esistano grazie alla tecnica, non significa che la tecnica è neutrale. Cioè, attenzione, neutrale vuol dire indifferente, cioè vuol dire c'è perché c'è, no? C'è perché non possiamo fare a meno di sviluppare tecniche, ma la decisione di sviluppare una certa tecnica piuttosto che un'altra, quella non ha assolutamente niente di necessario e non ha assolutamente niente di universale. È una decisione parziale di qualcuno a vantaggio proprio contro qualcun altro, inevitabilmente. E in ogni caso una cosa è costruire aratri, una cosa è costruire spade. Questo discorso serve anche a me, e adesso lo dico anche a voi, a criticare una tesi, una serie di tesi che si sono sostituite alla grande stagione della filosofia tedesca sulla tecnica. Quella stagione, poi ne parliamo meglio, ma insomma, quella stagione si è chiusa, praticamente si è chiusa, con la prestazione di Heidegger, il quale ha fatto un discorso estremamente complesso, come sono sempre i suoi, ma che può anche essere tradotto in modo molto semplice. Il discorso è questo. La tecnica va oltre la tecnica. L'essenza della tecnica non è tecnica, ma è metafisica. La tecnica è la manifestazione finale di un atteggiamento che è l'essenza stessa dell'Occidente, cioè l'idea che esiste un soggetto, fuori da lui esiste un oggetto e il soggetto è impegnato in una lotta contro l'oggetto per prenderlo, afferrarlo, conoscerlo. Questo meccanismo, no? Poi in tedesco viene più facile perché l'afferrare è il begreifen, da cui deriva la parola Begriff, che è il concetto. Questo meccanismo che mette insieme due cose che sembrano così diverse, cioè le idee di Platone e una motosega, ecco, in realtà vuol dire tutto l'Occidente ha nei confronti degli enti un'idea che gli enti debbano essere posseduti attraverso il ricorso alla loro essenza. Se tu conosci l'essenza, lo possiedi. E questo meccanismo è il meccanismo della metafisica, è il meccanismo della morale, è il meccanismo della scienza, è il meccanismo della tecnica. Nella tecnica è depurato da ogni altra considerazione, da ogni riferimento a valore. La tecnica è la ragione strumentale della scuola di Francoforte. Chiaro? Infatti la scuola di Francoforte attaccava Heidegger perché diceva tu stai trasformando qualche cosa che c'è qui e ora in un destino. Poi in realtà se uno legge la dialettica dell'illuminismo vede che questa cosa che c'è qui e ora la fanno risalire ad Odisseo. Ecco, insomma, anche qui. Di fatto è vero, l'Occidente ha il rapporto col mondo di carattere fondato sull'idea del dominio, che di per sé, poi Heidegger dice, questo è un oblio dell'essere, ma questo oblio dell'essere a sua volta è il modo attraverso il quale l'essere si è presentato. È un velarsi che ci invita a consegnarci a un possibile disvelamento, che tradotto vuol dire bisogna smettere di pensare come abbiamo pensato finora. E questa è la sua linea, e vabbè. A tutto ciò è estremamente impegnativo, questo lui Heidegger lo costruisce bene a partire
dal fatto che nel 1932 esce un libro di Ernst Junger che si intitola Arbeiter, l'operaio, in cui c'è per l'appunto l'idea che la tecnica è la nuova configurazione del mondo. Non è una serie di strumenti, ma è una potenza che riduce l'uomo a se stesso. Heidegger dice fantastico, questo ha capito tutto, in realtà non capisce niente perché non è filosofo, e pensa che questo sia un grande cambiamento. Io che sono filosofo capisco che questo è invece l'inverarsi di quello che è successo da Platone in poi. Chiude il discorso nel 49 con un saggio, no, la questione della tecnica. È un discorso che distrugge ogni riflessione sulla tecnica, ovviamente, perché ti dice c'è, te la tieni e se vuoi uscirne devi fare una cosa per la quale non ci sono nemmeno le parole. E infatti entra in una selva di metafore, l'abbandono, la Lichtung, eccetera, eccetera. Beh, reazione di coloro che cercavano un approccio un po' più pratico e come dire, pragmatico. Gehlen dice, beh, insomma, invece che tirare in ballo l'essere, facciamo un discorso sopra la inevitabilità della tecnica come dimensione nella quale l'uomo riconosce la propria imperfezione e vi pone rimedio. Per carità, va benissimo. È vero anche questo, si può dire anche questo. Antropologia filosofica, altamente disprezzata da Heidegger, e vabbè. Poi, passo ulteriore. Beh, allora il rapporto dell'uomo con la tecnica è un rapporto necessario, inevitabile. L'uomo nella tecnica, attraverso la strumentalità, realizza se stesso, altro che perde l'essere, realizza se stesso istituisce un sistema. Allora il modo attraverso il quale si studia il rapporto della tecnica con la natura umana e con la società non è né la filosofia né l'antropologia, ma è la cibernetica. Wiener, siamo sempre in ambito tedesco, Heidegger, Gehlen, Wiener, poi va negli Stati Uniti perché era ebreo, quindi deve emigrare. Heidegger è sempre più lontano, permane però un'idea, che la tecnica è universale, necessaria, è il modo attraverso il quale l'uomo esiste, molto bene. Poi pensiero francese, Simondon, Latour e altri, tutti a insistere sul fatto che la tecnica non è contro l'uomo, che la tecnica non è un velo fra noi e l'essere, e che anzi il soggetto in realtà con la tecnica non è in rapporto con l'oggetto, ma in rapporto con la società, cosa verissima, assolutamente vera, e che gli oggetti tecnici non sono proprio oggetti, ma sono un condensato di soggettività. Per carità, va benissimo. Per cui logiche sistemiche spinte all'estremo. La tecnica viene dissolta non in un discorso sull'essere, ma viene dissolta in una grande narrazione. È un pezzo della narrazione della società umana su se stessa. Fantastico. Che cosa manca? Ecco. Cioè, tutto ciò tace su qualche cosa che è assolutamente, per me, ovvio e che comunque sia va assolutamente recuperato. Tace sul fatto che la tecnica sarà universale, certo, sarà inevitabile, certo, è il modo di rapportarci all'oggetto, sì, ma ovviamente anche al soggetto, cioè anche a noi stessi, anche alla società. Dentro un oggetto tecnico c'è la società, certo, bene, e quindi forse che la società è neutra. La società è un concetto ed è una realtà che non conosce contraddizioni. Insomma, davanti a un manometro per misurarci la pressione sanguigna e una bomba a mano, noi diciamo che in entrambi i casi sono due oggetti
indifferenti e necessari? Non vogliamo dire che sono due oggetti che nascono da decisioni diverse? Che la tecnica è la società divenuta concreta, il che vuol dire che dentro la tecnica ci stanno tutte le contraddizioni della società, tutte le parzialità della società. Questo vuol dire un'altra cosa, che la tecnica è necessaria, certo, ma non è immodificabile, perché il concetto di necessità di per sé vuol dire ciò che non può non essere. E invece la tecnica è certamente invalicabile, certamente insuperabile, certamente indispensabile, ma la possiamo ben cambiare. Possiamo ben decidere di portarla da una parte o di portarla dall'altra. E allora viene meno, se riflettiamo su questo, viene meno il punto fondamentale su cui è nata la filosofia tedesca della tecnica. Quel punto fondamentale era il seguente, tanto la storia, la filosofia tedesca della tecnica nasce a ridosso della Prima Guerra Mondiale, che certamente anche la guerra di secessione americana, anche la guerra anglo-boera, certo, ma insomma erano lontane, e invece la Prima Guerra Mondiale è vicina, è dentro l'Europa, ed è la guerra tecnica. È la guerra. Infatti Ernst Junger, il suo primo libro, Ernst Junger, grande letterato, filosofo della tecnica, il primo libro lo intitola Tempeste d'acciaio, che sono le battaglie della Prima Guerra Mondiale a cui lui ha preso parte. Prima Guerra Mondiale, dunque, a quell'altezza si conclude sostanzialmente una immane, potentissima reazione del pensiero, diciamo all'ingrosso, borghese, senza che questa parola sia un insulto, contro il pensiero dialettico, nella versione socialista. Le facce della grande reazione borghese, del grande progresso borghese, come lo vogliamo chiamare, sono essenzialmente la teoria delle élite, no, roba nostra, si sviluppa dagli anni '80 dell'Ottocento in poi, la psicoanalisi, l'interpretazione dei sogni del 1899, il Novecento comincia con quel libro lì. La teoria economica marginalistica, che si svolge a partire dagli anni '80 in poi, a cui l'Italia contribuisce con Pareto, ma che ha i suoi primi esponenti in Menger, Mises, cioè nella scuola austriaca. E poi la filosofia della tecnica. Cosa hanno in comune queste forme intellettuali diversissime fra di loro? Hanno in comune che negano i presupposti di derivazione idealistico-hegeliana presenti nel marxismo, per cui psicanalisi, il soggetto è schizoide, non è la sostanza. Hegel, fenomenologia dello spirito, bisogna pensare alla sostanza anche come soggetto. No, il soggetto non è sostanza proprio di niente, è un poveraccio, attraversato da contraddizioni mostruose e insuperabili. Teoria marxista del valore lavoro, che vuol dire il valore della merce è il lavoro che vi è contenuto. Distruzione della teoria marxista del valore lavoro attraverso il pensiero marginalista, cioè è il consumatore marginale quello che dà il valore della merce. Esempio, ho fame. Quel giovanotto lì vende panini imbottiti. Il primo sono disposto a pagarglielo molto, perché ho molta fame.
Il secondo, un po' meno, perché ho un po' meno fame. Quando mi offre il 10° gli dico, tientelo, per me non ha valore. Stessi panini, contengono ciascuno lo stesso lavoro. Chi comanda? Io, cioè il consumatore. Distruzione della teoria del valore lavoro, che è una teoria che pretende di essere oggettiva del valore lavoro. Chi comanda? Il soggetto. Soggettivismo assoluto. Per cui da una parte distruggiamo il soggetto, dall'altra lo promuoviamo a metron della società. Poi tralasciamo il fatto che a livello di dottrine di massa opponiamo al socialismo il nazionalismo, questo lo lasciamo stare. Poi filosofia della tecnica. L'imprinting fondamentale alla società non lo dà la forma di produzione. No, lo dà la tecnica. Tutte le forme di produzione oggi devono passare attraverso la tecnica. La stessa tecnica. Un cannone capitalista è uguale a un cannone comunista. Chi comanda? La tecnica. Se proprio vuoi criticare il mondo d'oggi, non puoi criticare. Se ti fermi a criticare il capitalismo, non hai toccato il punto centrale. Il cuore della contraddizione non sta lì. Sei un poveraccio. Devi alzare il tiro. Devi criticare non l'economia, ma la tecnica. Ecco. Allora, io vorrei far stare insieme la critica della tecnica, che non vuol dire parlare male della tecnica. Criticare non vuol dire parlare male, vuol dire scindere, decidere, dividere. No? Entrare dentro un ambito e separare le sue istanze, le sue parti e giudicarle. Io vorrei far stare insieme il discorso della tecnica con il discorso dell'economia politica. Cioè, vedere ciò che dovrebbe essere sotto gli occhi di tutti, la non parzialità di quell'universale che si chiama tecnica. È universale, ma è particolare. Voi direte, che cosa ci vuoi dire in buona sostanza? Voglio dire che non è un destino che sia stato inventato il telefonino e non un'altra cosa. Niente è destino. A parte il fatto, è destino che dobbiamo passare attraverso la tecnica per esistere. Dopo, niente è destino. Forse è destino che impariamo a conoscere il fuoco e la ruota. Ecco. Poi ci sono divaricazioni che nascono dalla politica, o meglio, da chi comanda, che può comandare attraverso una esplicita posizione nelle istituzioni o può comandare attraverso una implicita posizione di potere economico nascosto dietro le istituzioni. Oggi comandano questi secondi. Lo sviluppo della tecnica non è un brano della evoluzione dell'uomo. Perché l'evoluzione, per quel po' che ne sappiamo, avviene senza decisioni. Nessuno ha deciso che 35 milioni d'anni fa, da una specie di mostriciattolo peloso, si partisse una linea che poi è arrivata a Homo sapiens e un'altra tutta diversa che è arrivata al bonobo. Nessuno l'ha deciso. Davanti a determinate circostanze sono state prese linee evolutive differenziate, perché sopravvivessero meglio gli uni o gli altri. La tecnica non ha funzionato così. Lo sviluppo della tecnica segue, la tecnica è arché, sì, è il primum, senza di essa si muore. Ma non comanda.
non è arché nel senso del comando, perché segue. Che cosa segue? Segue delle volontà di potenza che attraverso la tecnica sono costrette a manifestarsi, ma che la portano da una parte o dall'altra. Un esempio: in determinate circostanze la tecnica diviene l'organizzazione burocratica di una società, in altre circostanze ciò non diviene. Beh, ci sarà una differenza fra le società idrauliche della mezzaluna fertile e le tribù dell'Amazzonia, visto che sono tutti esseri umani. Queste differenze sono differenze di scelte tecniche. La tecnica, in quanto contiene la società, contiene le contraddizioni della società, è sempre parziale. Allora voi direte, e allora? Allora l'intelligenza artificiale, ci siamo arrivati. Poi naturalmente nel libro c'è un discorso di metodo iniziale, che è un pochino più complicato di come ve l'ho fatto io, non molto, ma insomma, un pochino. Un capitolo di breve storia della tecnica, che serve a far vedere che non è un'evoluzione naturale, ma è una serie di atti che decidono, il che spiega fra l'altro perché certe cose le abbiamo inventate in Europa. Non perché siamo più intelligenti, ma perché una serie di circostanze, fra cui anche circostanze intellettuali, non ultimo il cristianesimo, con la sua potenza di disincanto del mondo, ma poi anche circostanze assolutamente fisiche, a partire da quando ci è stato bloccato il rapporto con l'altra sponda del Mediterraneo, il baricentro della civiltà si è spostato nel nord dell'Europa. Nel nord dell'Europa ci sono fonti di energia più ricche, c'è più vento, c'è più acqua e quindi si fanno i mulini che in età classica, quando il cuore della civiltà era il Mediterraneo, erano una cosa rarissima. Invece a partire dall'anno 1000 in poi ti trovi i mulini nel nord Europa perché lì ha senso. Insomma, sono il progresso della tecnica è tanto necessario quanto accidentale. La macchina a vapore, poi bisogna distinguere fra invenzione e innovazione. Di invenzione sono capaci tutti, quelli intelligenti. Automi a vapore li facevano anche nei regni ellenistici, solo che ne facevano uno che serviva ad aprire le porte del palazzo reale e così la gente rimaneva lì stupita, ma a nessuno veniva in mente che quella poteva essere una macchina a vapore, perché nessuno ci pensava più che tanto e dunque non avevano inventato il cilindro, il pistone e la biella. Perché? Ma perché devi inventare una macchina a vapore quando hai gli schiavi? Molto più comodo tenersi gli schiavi. E hai tutto un sistema di pensiero che dà il prestigio all'attività o militare o intellettuale e non a quella manuale. Perché perdere tempo? Ma sì, per fare delle curiosità, per cui le invenzioni. Erone, i suoi automi li inventava, ma erano dei giochi. È fatta la storia della tecnica di decisioni puntuali che sono non tanto quello di inventare qualche cosa, quanto quello di innovare. Cioè abbiamo un'invenzione, guarda che a pensarci bene quella cosa lì, se la applico al telaio meccanico, così invento il telaio a vapore, faccio un mucchio di soldi. Non è che il telaio a vapore nasce
per caso. Il vapore nasce perché ci sono degli imprenditori, perché sì, c'è stato un tizio che agli inizi del Settecento ha inventato delle macchinette a vapore che non servivano a niente, che rimanevano lì. Negli anni 70-80 dello Settecento qualcuno ha detto: ma se io invece quella macchinetta là l'attaccassi al telaio, così quella benedetta donna che fa funzionare il telaio pedalando, la sostituisco e ci metto il vapore? Ecco, funziona tutto così. Tutto così. Quando Einstein formula la teoria della relatività generale, non male, molto dopo, un paio di decenni dopo, qualcuno pensa di costruire una bomba atomica. Vanno da Einstein, ci va Szilard, che era un bravo fisico, soliti ungheresi bravi, gli dice: maestà, maestro, Dio, eccellenza, facciamo una bomba atomica. E lui dice: beh, cos'è sta roba? Dice: ma come, ce l'ha insegnato lei? Teoria della relatività generale, rapporto massa-energia. Dice: oddio, non ci avevo pensato, è vero. Perché ci ha pensato un altro? Ma perché avevano paura che le facesse Hitler, o bella. Se non c'era quella roba lì, forse nessuno si metteva a studiare, a applicare in quel modo quella dottrina, quella formula scientifica. Nessuno sviluppava forse in quella direzione quella possibilità. La tecnica va avanti per decisioni. Decisioni che hanno a che fare con la volontà di profitto o con la volontà di potenza. La tecnica è inserita nella dimensione della utilità. Nella dimensione dell'utilità, insomma, bisogna essere molto fiduciosi negli esseri umani per pensare che sia una dimensione neutra. Di solito l'utilità è distribuita in modi diseguali, come minimo. 10 a me e 1 a te, se non 11 a me e 0 a te. L'intelligenza artificiale, tanto per cominciare, è una tecnica, cioè non è Dio. Qualunque discorso facciamo sull'intelligenza artificiale deve partire dal riconoscimento che è una tecnica, è come l'aratro. Certo, ha un impatto, l'aratro ha avuto un impatto, l'aratro è stata la via attraverso la quale la scelta della stanzialità è stata premiata. Comunque, ha un impatto? Ma certo che ce l'ha. Che impatto ha? Ecco. Che impatto ha? Tanto che cos'è? È computer potentissimi, magazzini di dati a stramiliardi, processori dentro i computer ultrapotenti e istruzioni che vengono chiamate algoritmi. Istruzioni che vengono date da qualcuno. Non è che il computer si autoistruisce, dopo si autoistruisce sulla base di quelle istruzioni però, iniziali. Per cui se gli metti dentro delle istruzioni del tipo riconosci come criminali tutti quelli che hanno la pelle nera, quello fa quella roba lì, E ho detto una cosa che siamo andati molto vicino ad aver sperimentato. A un certo punto, adoperando l'intelligenza artificiale come sistemi di riconoscimento, si è scoperto che gli elenchi dei sospetti vedevano una frequenza di persone non bianche e siamo andati a vedere come e perché, ed erano quelli che si chiamano bias, delle storture
messe dentro deliberatamente o non deliberatamente, insomma bisogna stare molto attenti a che tipo di dati, con quale tipo di dati si nutre un computer, perché se gli dai da leggere solo Mein Kampf, viene fuori un computer nazista evidentemente. Nella migliore delle ipotesi. Appunto. No, ma gli diamo da leggere stramiliardi di dati, sì, ma processati attraverso quali strettoie, quali concetti, quali algoritmi. Poi, chi produce questa roba? Sono pochi, sono molto pochi al mondo, non saranno più di 10. Imprese di potenza mostruosa, di profitti impressionanti, di procedure segrete e di potenza strategica, cioè imprese che pesano come degli stati. Quelli che fanno i processori, quelle che fanno i computer, quelle che impiantano questi giganteschi granai con i silos, con i dati, che tra l'altro producono anche disastri ambientali, ma insomma, perché consumano una quantità di acqua, una quantità di energia che producono. Ma a parte questo. E poi che cosa fa essenzialmente? Che cosa fa? Questa cosa che chiamiamo intelligenza artificiale fa funzionare delle tecniche precedenti, no? Fa funzionare una burocrazia, fa funzionare una fabbrica, cioè un tornio che è una cosa meccanica che viene fatta funzionare attraverso dei processi elettronici. Io quando ero giovane iscritto primo anno d'università avevo dei conoscenti che facevano ingegneria, studiavano ingegneria, dicevano, cosa fai? Studiamo il calcolo, le macchine numeriche, quelle che venivano, a cui veniva insegnato che cosa fare, programmate attraverso delle schede fisiche di cartone con dei buchi. 1968, il mio primo anno d'università. Quella scheda con dei buchi è un miliardesimo di un microchip di oggi. Un miliardesimo. Fa funzionare in un certo modo che viene definito automatico una tecnologia precedente. No? Automatico mica tanto, cioè una volta che prende l'abbrivio va avanti automaticamente, ma il primo input glielo danno degli esseri umani con la programmazione. Fai questo, non fare quest'altro. Quello che sto dicendo, badate, lo incrociamo noi esseri umani tutti i santi giorni, tutte le volte che dobbiamo fare qualche cosa al computer, dobbiamo fare certe cose che sono oggettive, ma sono soggettive. Sono oggettive perché se non le fai il computer non parte, oppure quel frame che devi riempire per ottenere una certa cosa, perché sei stato incastrato in una procedura elettronica, non puoi più telefonare a qualcuno, ma devi fare qualche cosa attraverso internet. No, è oggettivo, non c'è verso, il computer vuole quello, non capisce niente, vuole solo quello lì, se non fai come vuole lui sei bloccato, inchiodato. Ecco, ma questo uno normalmente maledice il computer, con un minimo di buonsenso maledice chi l'ha programmato. Ecco. Per cui il tutto ci sta portando a questo concetto. Questo mondo comanda la tecnica, comanda l'oggettività, ma nemmeno per idea. Comanda la soggettività di chi comanda all'oggettività. Oh. E non è un discorso da complottista, 4 nascosti, incappucciati che fanno muovere il mondo. No, sono semplicemente quelli che producono i microchip, quelli che li programmano, quelli che inventano gli algoritmi,
quelli che dicono, beh, adesso sai cosa c'è? Io ho una bella fabbrica con 500 operai, automatizzo tutto e ne mando a casa 400. Questo non è. Cioè, è la tecnica, ma neanche per idea, non è la tecnica, è lui che ragiona così. E se c'è una coazione, non è una coazione tecnica, è una coazione economica. Perché l'imprenditore di buon cuore che non vuole licenziare e continua a far lavorare 500 persone a pagare 500 stipendi, verrà travolto dai concorrenti dal cuore duro che hanno licenziato e che gli fanno una concorrenza spietata e che lo fanno fallire. Lui, se c'è una coazione, è lì, non è nella tecnica. Come agisce sulla società? Un modo è questo, sostituisce, come sempre la tecnica ha sostituito la fatica fisica. Questa sostituisce molto. Molti studenti credono che sostituisca anche una tesi di laurea. Il che è vero se il professore che ti ha dato la tesi non è un bravo professore. Se è un bravo professore ti smaschera in un secondo. Sostituisce molte funzioni dell'essere umano, certo, ma come lo sostituisce? Ecco, trasformando l'essere umano in un pezzetto della tecnica. Questo, dagli inizi del Novecento, è sempre avvenuto. Pensate, Charlie Chaplin, in tempi moderni, no, crocifisso agli ingranaggi. Cioè, sei diventato un pezzo della macchina. Grande problema contro il quale hanno scritto, o sul quale hanno appunto scritto, i filosofi tedeschi della tecnica. Bene, che cosa fa la tecnica elettronica? Non ci crocifigge fisicamente. Quella meccanica lo faceva. Questa elettronica no. Quella elettronica opera una transustanziazione. Ci trasforma in diagrammi elettronici, in pezzi di statistica. Noi non siamo esseri umani, siamo dei numeri dentro delle procedure, siamo degli elettroni dentro delle procedure. Questo tutte le volte che navighiamo su internet, noi mandiamo un messaggio, mica lo sappiamo, in cui il messaggio dice il computer numero tal dei tali sta navigando su internet. Questo viene recepito, non so nemmeno da chi, ma di sicuro da qualche parte, e serve a far sì che colui che ha aperto la pagina internet che fa propaganda della Panda possa dire ho avuto 1 milione di contatti. Gli importa qualcosa che sia lui che l'ha contattato o che sia lei, neanche per idea. Gli importa di sapere quanti. Oppure, questo è il minimo, oppure io stabilisco determinati comportamenti. Ci sono dei comportamenti obbligati. Siamo controllati dal computer che dà via libera a chi segue determinate indicazioni del computer e che invece blocca o comunque accende una lampadina rossa o quel diavolo che è in altri casi. E alla fine io vedo quanti sono quelli che hanno fatto i 52 all'ora invece che i 50 all'ora. Non perdo neanche tempo a mettere per strada dei vigili. Facciamo tutto a livello elettronico. Tutto. Devi pagare le tasse, ma non ci vai più a litigare all'ufficio delle imposte. Perché si sono accorti che tu non paghi le tasse? Ma perché hanno delle statistiche e quando vedono che una certa statistica non è rispettata, vedono che c'è un allarme. E dicono, allora vanno a vedere. Detto in un altro modo, la tecnica elettronica è
il paradiso per chi vuole controllare. No. Cioè, si controlla le persone nel modo più semplice del mondo. Non tanto come persone, non c'è bisogno di fare del razzismo a priori. Tu vedi a livello numerico che 1000 persone hanno fatto le cose bene e 10 invece hanno creato dei problemi. E vai a vedere. E i problemi vengono creati sulla base dei parametri che tu hai dato. Tu hai detto, questa è la normalità, e adesso vediamo quanti la rispettano e quanti invece sono anormali. Per fare questo con la tecnica meccanica c'è da impazzire, devi usare sostanzialmente il terrore. Per tenere sotto controllo una popolazione con le tecniche meccaniche. Con la tecnica elettronica è una sciocchezza. C'è già. Quello che non c'è ancora è l'unico computer centrale in cui si vede tutto. Ci sono tanti computer che vedono quello che interessa a ciascuno. Per cui il computer del mio comune vede certe cose, il computer del Ministero della Difesa ne vede altre, il computer dell'impresa tale ne vede altre. Ma certamente la nostra esistenza, sotto il profilo della utilità, è un'esistenza computerizzata. La società è un formicaio elettronico. Non è un unico mega automa, no, è un formicaio elettronico. Ultima considerazione. Il problema della verità. Voi direte, che cosa c'entra il problema della verità con l'intelligenza artificiale? Che c'entra? C'entra tutto. Quali sono i criteri con i quali la cultura occidentale ha stabilito che cosa è la verità? Sono molti. La parola. Ascolta Israele, non è proprio occidentale, ma l'abbiamo portato dentro l'Occidente. Il Signore è il tuo Dio, il Signore è uno. Ed eccoti qua i 10 comandamenti, ascolta. Ecco. Il Pentateuco comincia sempre con Shema Israel, ascolta Israele. Io sono la verità. Gesù. Qui non si tratta di ascoltare, si tratta di seguire. La sequela. Io sono la verità, la via e la vita. La verità sono le idee, la verità sono le nozioni universali, oggettive, grazie alle quali comprendiamo il mondo. La via metafisica. E siamo a 3. Cioè la verità non sono i fenomeni, le proiezioni delle ombre nel fondo della caverna. Le verità sono gli oggetti, cioè ciò che vi è di più oggettivo, cioè gli universali, le idee. In ultima istanza, vero è l'oggetto, cioè l'oggetto per eccellenza, Dio. Che Dio sia anche soggetto non importa, dal punto di vista filosofico è l'oggetto, cioè ciò che è, e non siamo noi. Ciò che è sottratto al Begriff, non c'è un concetto di Dio, non lo capisci. La verità è l'esattezza, la scienza moderna. Poche storie, poca sequela, poco ascolta Israele, poca metafisica. La verità è che Giove ha delle lune. Basta prendere un cannocchiale e guardarle e vedi le lune di Giove. La verità è
trovare la oggettività che sta dentro il mondo. Le cose sono scritte con linguaggio dai numeri. Se possiedi i numeri, possiedi la verità delle cose. Cioè, l'accelerazione di gravità è quella che è, la distanza Terra-Luna è quella che è variabile, ma tu conosci le diverse, eccetera. Verità uguale misura, esattezza. Quarto. Quinto criterio, la verità, Vico, verum factum, Hegel, sostanza soggetto. Vero è il mondo fatto da noi. Possiamo dire che qualche cosa è vera perché la conosciamo, e la conosciamo non perché andiamo a leggere i numerini nascosti dentro le cose e i fenomeni. No, la conosciamo perché l'abbiamo fatta. Vera è la Costituzione della Repubblica Italiana. Bene? Allora, intelligenza artificiale. Il deepfake che cosa produce? Quando sempre più spesso, sotto a una fotografia, a un fotogramma, a un video, voi trovate scritto, attenzione, è stato elaborato, costruito, fatto con l'intelligenza artificiale. Perché se non ve lo dicono non ve ne accorgete. Non ce ne accorgiamo, voi, io, non ce ne accorgiamo. E possiamo vedere tutti fare qualunque cosa. Ecco. Quello che gli americani hanno messo in certi film, da tempo ormai, no? Matrix, Truman Show, cioè questo incubo che loro hanno, perché sono un po' più avanti di noi nella catastrofe, che il soggetto vive in un mondo che è una scena, una quinta, non vero, in cui si è perduto completamente qualunque criterio di verità. Perché? Ma perché l'intelligenza artificiale, spinta all'estremo, ti fa vivere in un mondo che tu non hai fatto, che ti viene fatto da qualcuno, te lo mettono davanti e tu non sai nulla di quel mondo. No. Io voglio vedere, se non sei un super ingegnere elettronico, che cosa sai di un cellulare. Io avevo un collega all'università che veniva adorato come un padre eterno perché aveva contribuito a una cosa chiamata kernel, che credo che voglia dire il cuore dei cellulari, ma aveva contribuito insieme ad altre centinaia, lavorando in America, presso Apple, aveva fatto, non so, 1 millimetro del kernel ed era padre eterno. Per carità, capisco bene che lo sia, ma insomma siamo completamente spossessati di qualunque criterio di verità. Tendenzialmente, non oggi magari, ma tendenzialmente con l'intelligenza artificiale. Ultima cosa, l'intelligenza artificiale è già un concetto fuorviante e qui è proprio un problema grosso, perché vuol dire che tu pensi davvero che l'intelligenza umana sia replicabile, perché ne hai una concezione assolutamente funzionale. Questo è Turing, cioè l'inventore di tutta questa baracca, il povero Turing, che dice facciamo no, l'imitation game, il gioco dell'imitazione. Se una macchina dà risposte che sono confondibili con la risposta che darebbe un essere umano, quella macchina è intelligente. Da cui
poi l'affannarsi oggi della ricerca che diceva distinguiamo fra intelligenza e ragionamento. Il punto, però, la tesi in fondo è: noi non sappiamo bene che cosa succede dentro ai microprocessori di oggi, che vengono chiamati reti neurali, tanto per dare una prima indicazione. Non sappiamo bene che cosa ci succede dentro. Le macchine danno delle risposte, i computer danno delle risposte strane, che paiono derivare da addirittura autocoscienza. Certo, dice, sono intelligenze diverse, ma insomma è come paragonare il volo degli uccelli al volo di un aereo. Sì, sono voli diversi, ma tutti e due volano. Per cui sono diversamente intelligenti. Io dico no, la macchina è idiota. Qualche spiritoso ha fatto un libro, un dialogo, fra il filosofo e la macchina. È pubblicato, si va in libreria, lo si compra. Beh, le risposte della macchina sono di una idiozia palese. Perché la poveretta mette insieme le cose che ha letto, di cui è stata nutrita. Per cui se uno gli fa una domanda filosofica, questo risponde: sì, in effetti Socrate dice questo, Hume dice quest'altro, e anch'io penso che il problema sia molto difficile. Ho capito. Questo vuol dire che non c'è un ragionamento lì, non c'è intelligenza, c'è bricolage, copia e incolla. Qual è la differenza di fondo? Se vogliamo che ci sia, naturalmente, è che noi quando pensiamo siamo situati. Siamo situati. Mentre la povera macchina dirà sempre le stesse cose, non è situata. Quando qualcuno le dice buongiorno, risponde buongiorno. Io a volte, se uno mi dice buongiorno, gli dico: ma vai a morire ammazzato, te e tua sorella, perché ho i nervi. La macchina non lo sa che una volta su 1 milione alla parola buongiorno qualcuno risponde malamente. Non lo sa, non ha motivo, non può arrabbiarsi, poraccia. Non ha emozioni, non ha la consapevolezza di essere in un posto e non in un altro, non è invidiosa, non ha rancore sociale, non ha speranze, non ha un'idea del futuro, non gliene importa niente di niente. Non è un essere umano e non c'è proprio niente di male a non essere un essere umano se sei una macchina. C'è qualcosa di male invece nel dire che una macchina è un essere umano, è un soggetto etico. C'è tutta una letteratura vastissima. La macchina è soggetto etico, dove il discorso più intelligente è: da come uno tratta le macchine si vede come tratterebbe gli esseri umani. Per cui se io prendo a calci il mio computer, vuol dire che prenderei a calci un essere umano. Non sbalorditevi, vi do anche l'indicazione bibliografica. In questo libro ci sono le note con l'indicazione bibliografica, roba tradotta in italiano. Si trova tutto. No, c'è qualcosa di male a dire che una macchina invece è intelligente. Vuol dire, vale il contrario, Vuol dire, faccio di tutto perché anche voi altri cominciate a ragionare o a sragionare e a comportarvi come se foste questa macchina. Questo sì. Voglio che siate così. Adesso vi faccio interagire con le macchine. D'ora in poi avrete come partner delle macchine. Dovete stare a questa logica, alla sua logica, che è una logica banale, è una logica senza profondità, senza genealogia, senza storia. La macchina non sa niente di se stessa. Non si sa collocare nella storia. Per lei la storia non esiste. E voi dovete essere proprio così, ignorantissimi di storia, privi di emozioni, o
schiavi di emozioni che non portano a nulla. Dovete essere dei pezzi di poiesis e essere incapaci di praxis. La distinzione è: poiesis è quell'attività che finisce fuori di sé, praxis è quell'attività che produce effetti sul soggetto che la compie. E questo è Aristotele, Etica Nicomachea, sesto libro. Giustamente la tecnica è poiesis, lo dice anche Aristotele, è un vasaio che fa dei vasi, poraccio deve fare. E la praxis? No, la praxis è l'agire morale, cioè è l'interrogarsi intorno al bene e al male ed agire di conseguenza. Se tu hai a che fare con un computer, non ti interroghi sul bene e sul male, stai a quello che ti obbliga lui a fare. E se tu nella vita hai solo dei computer con cui interfacciarti, sempre a scuola, sul lavoro, e soprattutto se sei solo, perché con il computer ci si interfaccia da soli. Mica, non è una classe, un ceto, qualcosa di collettivo. Siamo soli davanti al computer. Voi direte, abbiamo trovato il solito filosofo che parla male delle macchine. Mica è vero. Io parlo male di chi adopera le macchine in un certo modo, sviluppa le macchine con certi intenti. Non della tecnica, ma di quel contenuto di economia politica e o di volontà di potenza che, come è sempre successo, sempre, si incista dentro l'oggetto tecnico, che non è mai un oggetto tecnico, è un oggetto sociale. Chiudo il libro dicendo: c'è ancora una possibilità, la politica, che non è la politica istituzionale, non sono così. Tra l'altro ci sono passato, per cui no, quella no. Ma la politica, cioè l'agire collettivo orientato a uno scopo, perché se non c'è questo, allora davvero il formicaio elettronico è un vero formicaio, cioè dove chi c'è dentro è contento di come sta. Non pensa ad alcuna alternativa. Obbedisce pienamente alla signora Thatcher quando essa diceva "There is no alternative". Non c'è alternativa. Allora, una civiltà fondata sull'intelligenza artificiale come viene impiegata oggi è una società che non offre alternative. Però gli esseri umani non sono soltanto poiesis, non sono soltanto tecniche, fanno anche delle altre cose. La loro testa, il loro cervello è capace anche di pensare sulla dimensione dell'utilità. Nel Protagora, e chiudo, nel Protagora, quello da cui è nato tutto, cioè Platone, che per me è il più grande filosofo della storia, ma insomma, non importa, racconta, solito mitos il racconto, che Prometeo, dopo i disastri generati da Epimeteo, che si era semplicemente dimenticato di dare all'essere umano dei talenti naturali, si è dimenticato, li aveva dati a tutti gli esseri viventi tranne che all'uomo. Allora Prometeo corre, tenta di rimediare, offre delle cose, delle risorse tecniche che gli vengono da Efesto, il dio del fuoco, il dio fabbro, e il sapere politico. Sono due cose diverse. Il sapere politico, che è un regalo che viene da Zeus attraverso la sua figliola Atena.
Sono due cose diverse, la tecnica e la politica. Due doni diversi. Platone, che è l'inventore della tecnica, ma sul serio, che adopera la parola tecne per indicare tutti i passaggi del sapere, tranne l'ultimo, quello della noesis, quello in cui vedi le idee, lì non c'è più la tecnica. Lì c'è la geometria, che non è una tecnica. Sotto ci sono, anche nella dialettica, ci sono le tecniche. Non ha paura della tecnica. Però la politica è un'altra cosa. La politica ha anche le proprie tecniche, ma la politica è un'altra cosa, perché implica la conoscenza del bene e del male e la scelta della direzione in cui tu vuoi andare. Lì c'è la grandezza della filosofia, che con tutto il male che può fare, ci dice, guarda che c'è qualche cosa dentro di te che eccede la tua naturalità. Sei naturalmente capace di eccedere te stesso. Questo eccesso può essere la religione, può essere la politica, può essere la filosofia, l'arte, cose inutili, con le quali, soprattutto con la politica, naturalmente, che ha a che fare con l'utile, come diceva giustamente Croce, ma che va anche al di là dell'utile, perché c'è l'idea che la guida, con tutte cose grazie alle quali puoi arginare, mettere un freno, dare un ordine, un orientamento alla tua naturale dipendenza dalla strumentalità. Non ho inventato niente, però tutto ciò suona molto innovativo a molti che si sono solo sempre sentiti dire che c'è il progresso tecnico-scientifico e che quello che abbiamo è frutto di una evoluzione e che questo è il migliore dei mondi possibili e che comunque sia, se ci sono dei problemi, la tecnica li risolverà. Li risolve la politica. L'agire collettivo orientato ad un fine pensato e poi possibilmente messo in pratica. Grazie per l'attenzione. Grazie.